Buongiorno a tutti e grazie per essere con noi per questa nuova chiacchierata di nuova pedagogia. Buongiorno Giulia. Buongiorno cara Edele. Allora, oggi continuiamo gli incontri con le nostre operatrici e Giulia ha una storia veramente, veramente molto particolare. Giulia è una musicista che ha lavorato molti anni in un famoso gruppo musicale, insomma, a livello nazionale in Italia, viene dall'Ungheria, insomma ha una storia veramente particolare. Dici un po', raccontaci un po' Giulia, da dove, com'era la tua vita prima di incontrare Scolagire, così facciamo un antefatto a poi a un cambiamento che perché hai incontrato Scolagire in un momento molto particolare della tua vita, no? Esatto. Diciamo che io ho passato la mia vita suonando in orchestre sinfoniche e sono stata fortunatissima perché a 9 anni, dopo aver suonato violino 2 anni, mi hanno infilato in un'orchestra. Sono così fortunata che sono nata a Budapest e il livello di educazione musicale è veramente altissima. Quindi io a 9 anni ho incontrato un genio di donna che fra l'altro adesso voglio anche vedere, approfondire chi era, mi ricordo ancora il nome, e a 9 anni ho deciso che volevo fare questo mestiere. E fare proprio un riassunto fra alti e bassi, ho fatto questo mestiere, stavo pensando, più di 50 anni, se io conto anche le orchestre studentesche, ho cominciato a 9 e non vi dico a testa, ho smesso, ho fatto questo tutta la vita. Che bello, sei stata quindi una bambina fortunata perché non è, diciamo così, scontato che riusciamo a fare il lavoro per il quale siamo portati, dove abbiamo il nostro talento. No, io mi ritengo veramente molto fortunata, anche se il mio percorso professionale non è andato così dritto, ho avuto alti e bassi e mi sono capitati anche dei cattivi maestri, quindi ho avuto dei momenti brutti che potevo anche soccombere, però alla fine diciamo che è andata bene e sono riuscita a fare il mestiere che ho scelto. Va detto che siamo sul pianeta Terra, dove è abbastanza normale subire, insomma, avere degli esami, delle prove, però la tua resilienza, ed è questo l'aggettivo che secondo me ti contraddistingue di più da quando ti conosco, è proprio la resilienza. Cioè tu sei una persona che con tutta la dolcezza possibile va avanti per la sua strada. Raccontaci come hai incontrato Scolagire poi. E praticamente è successo che durante il lockdown, come ti avevo raccontato, io ho tutte le mie idee, ecco, e faccio indietro un passo. Vai. Mi sono successe delle cose brutte nella vita che ognuno di noi prima o poi qualcosa deve affrontare, dove uno o soccombe o impara qualcosa. O E, diventa immortale. insomma, sono varie possibilità. E lì io mi sono rivolta a Mauro Scardovelli e ho seguito un po' le sue conferenze e sarò sempre molto grata tutta la vita perché mi sembra di essere andata avanti e ho cominciato nella mia crescita personale e ho capito delle cose, almeno così mi è sembrato. Però in questo gruppo, in un certo momento storico, non riuscivo più a parlare con le persone e in questo momento mi è capitato di vedere un tuo video, per caso, che sappiamo che caso non è, che si intitolava La spiritualità ve lo state raccontando, penso che il Sì, titolo fosse così. sì. Siccome io durante il lockdown avevo il mio quaderno dove io scrivevo tutte le cose che mi interessavano, mi piace molto anche la medicina naturale e quindi tutto quello che mi colpiva dei nomi, degli insegnamenti, delle medicine, qualsiasi cosa, allora così mi sono segnata anche il tuo nome intanto. C'è il telefono ma adesso non lo lascio suonare. Dopo è capitato che ho dovuto lasciare l'orchestra perché sentivo che
quello che io posso offrire ai miei talenti non venivano sempre meno apprezzati. E a un certo punto io ho capito che io lì non dovevo più stare, dovevo uscire da questo sistema, e dopo un po' di mesi ho incontrato questa tua pubblicità e l'informazione che partiva a questo corso. E siccome io penso che ero in un momento quando proprio non sapevo esattamente, tu ti ricordi molto bene. Mi ricordo benissimo, eri in un momento di confusione, avevi bisogno di fare un lavoro su di te per capire di nuovo quale direzione Ma prendere. io non la chiamerei neanche confusione, semplicemente uno che ha fatto qualche cosa per tutta la vita e non lo fa più, quindi l'unica cosa che io capivo è che quello non faceva più per me, per tutta una serie di motivi. Quindi ero in un momento di ricerca, io chiamerei più che confusione, di ricerca proprio, di indecisione, di vedere delle strade varie. Quindi te lo dicevo anche che la cosa che io ti volevo conoscere, perché sapevo che mi avresti aperto delle strade e non sapevo ancora quali, quindi era la tua persona, ho detto io questa persona la voglio conoscere. Poi io non ho insegnato, perché uno che in Italia, uno che lavora in orchestra non può insegnare. Cioè, uno che sa fare delle cose non può insegnare. Infatti, Uno dei tanti paradossi del sistema educativo italiano, lasciamo ma perdere. a me pesa moltissimo questa cosa, perché se io avessi il titolo adesso di docente di conservatorio, veramente potrei fare tante cose. E comunque io penso che in questa nostra epoca quelli che educano dei bambini sono i più grandi eroi della nostra esistenza. Quindi io ho detto, provo a fare un'apertura in quella direzione e vediamo come va. Poi, prime lezioni, praticamente tutto questo percorso, in un certo senso, io ho scoperto che era un proseguimento di quello che io ho iniziato anche da Scardovelli. Da Scardovelli ho conosciuto comunicazione non violenta, ho conosciuto Thich Nhat Hanh, che non conoscevo, e uno dei nomi che lui regolarmente ripeteva era Assaggioli, di cui io non sapevo niente. E noi con te abbiamo approfondito una cosa, quindi per me in un certo senso il mio percorso lineare che va avanti. Sì, e hai trovato poi, insieme con Scuola Agire, hai iniziato delle attività che sono state, secondo me, si stanno rivelando poi veramente il tirare fuori il tuo talento, perché questo è uno degli scopi della nuova pedagogia. Hai cominciato a fare concerti solista, hai cominciato a seguire per esempio il percorso di la Marcia delle Libertà di Sceusa, insomma. Ogni tanto hai cominciato a girare l'Italia, ogni tanto ti sentivo sono qua, sono là. Hai aperto, hai iniziato, secondo me, a collegare quella parte della tua personalità che non avevi sperimentato, che è un po' il settimo raggio, cioè questa capacità di mettere le persone in connessione, cioè hai fatto veramente è iniziata una parte completamente nuova della tua vita di un talento che avevi ma non avevi mai sperimentato, o sbaglio? Ma io mi sono vestita anche di rosso apposta, perché praticamente la verità è che io sto vivendo veramente un exploit veramente pazzesco. Ho sentito le altre ragazze, io sono in ungherese, si dice uovo di cuculo, nel senso uno che non c'entra con... Provato a vedere, ma non so se in italiano esiste una roba del genere. No, Perché il detto non esiste, ma si capisce, è si un po' come capisce, dire i cavoli a merenda, via. nel senso che sono completamente diversa, perché alla fine non sto insegnando, cioè la cosa di base sarebbe quello di insegnare, che un pochino mi succede anche quello, però effettivamente mi piace suonare, e non mi facevano più suonare e effettivamente
il 16 ottobre farò un recital. Un recital vuol dire di affrontare una serata completamente da solisti. Mi piace suonare, non mi facevano solo suonare oppure poco, e un po' sto recuperando questa parte, perché io, ci sono quelli, no, che escono dall'orchestra e appendono al chiodo il violino e non lo guardano Sì. mai più. A me sembra di essere una fanciulla, perché ho incontrato una persona che poi, devo parlare di lui sotto un altro punto di vista, ma ho scoperto Paganini, non ho mai suonato Paganini, quindi sto facendo delle cose che in teoria uno dovrebbe studiare a 17 anni quando è giovane e non a questa veneranda età. Però Però io lo faccio. evidentemente era questo il momento in cui diciamo, dovevi incontrare questo maestro, fra virgolette. Ma questo anche perché lo sto dicendo? Perché fare scuola agire non significa soltanto lavorare in una scuola parentale o fare homeschooling. Noi infatti, come diciamo libera università, lavoriamo con gli adulti. Perché? Perché noi diciamo che solo riscoprendo i nostri talenti che possiamo essere noi felici prima di tutto, ma soprattutto dare il meglio di noi stessi in tutti i sensi, perché tu non stai facendo direttamente l'insegnante, ma un concertista, un musicista comunque è un insegnante, perché ti insegna la bellezza, la gioia, l'armonia, capito? Quindi il risvolto di Scolagire, devo dire, è veramente infinito, perché una volta che ti sei centrato, puoi dare alla tua vita quello sprint, quello start che magari prima ti mancava perché eri alla ricerca ma non sapevi bene di cosa. Ecco. Ma infatti un'altra delle mie caratteristiche che ho imparato di apprezzare è proprio questo qua del collegamento, perché ho visto che questa è una mia caratteristica che in un certo momento della mia vita veniva giudicata addirittura, no? Negativamente, invece mi sono resa conto che posso fare, perché collegare delle persone, delle realtà, qui mi ricollego a quello che vi stavo raccontando, che siccome io comunque ho preso contatto con le scuole parentali di Parma, sono andata alle riunioni, mi sono offerta e sono stata docente, no, di questa terra di Ginevra, che è la scuola parentale della Luciana, che tu conosci, che Sì. sei venuta a trovarci. E ho fatto anche qualche lezioncina di musica ai ragazzi che c'erano, e comunque abbiamo anche suonato, no, con questo mio collega con il quale facciamo violino e chitarra. Sì. E in parte così ho fatto ascoltare musica a dei ragazzi, però adesso quello che volevo raccontare è che ho messo in contatto la scuola con questa persona, con questo chitarrista, che è un insegnante di geografia, storia, chitarra, latino, italiano, e vi racconto che averlo infilato lì dentro, che lui è eccezionale come persona, un allievo di questa scuola ha affrontato gli esami di primo superiore Cavolo, sì. studiando solo con lui e basta. E quando si dice che uno salva un'anima e salva il mondo, intanto questo ragazzo sta crescendo, che è uno spettacolo. Ieri sono tornata sempre a questa scuola perché semplicemente stiamo troppo bene. Adesso ci sono pochi allievi, sono 3 allievi, e siamo andati là con Pietro insieme. Abbiamo suonato un pochino ai ragazzi e ai genitori, cioè abbiamo cominciato con un po' di musica. Dopo le lezioni di Pietro sono talmente divertenti che sono io che mi sono messa a studiare italiano con lui quando c'è, perché è uno che diverte noi ragazzi. Poi siamo andati a fare una passeggiata fuori perché era una giornata, quindi sono comunque dentro anche questa realtà di questa scuola parentale in una qualche maniera. Secondo me insegnare dei ragazzi, c'è una bambina piccola adesso che andrebbe insegnata
secondo me questa è la cosa più difficile, come all'approccio con i bambini. Io non so se per me ancora questo è il momento, perché mi sto sfogando a suonare e poi faccio una vita frenetica perché faccio veramente forse un po' troppe cose, però queste tante cose mi permettono di fare dei collegamenti veramente importanti. Sì, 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 io penso che tu abbia proprio ritrovato un nuovo scopo, che è quello di fare l'ambasciatrice, l'ambasciatrice del nuovo mondo, direi, no? Sembra così e poi ho acquistato, veramente sto acquistando una sicurezza in me che mancava prima oppure era più bassa, ma adesso Sì. vedo, capisco quello che posso fare e vedo che per me è scontato, però per altri no, e quindi sono convinta delle mie scelte e delle mie azioni. E ti ringrazio. No, io invece voglio dire che tu sei la dimostrazione che scolagire la può fare anche una persona non di lingua italiana, perché, per carità, lo dico sempre, scolagire non è una passeggiata, però se c'è una buona volontà come la tua, si può seguire anche se, come ti devo dire, non avevi la facilità delle persone di lingua madre, ma col tuo cipiglio, con la tua forza, ti segnavi le cose che non capivi, chiedevi, e insomma sei sempre stata estremamente presente e per noi la presenza è veramente qualcosa di fondamentale. Ti sei collegata dai posti più incredibili pur di seguire il percorso. Ecco, è veramente una lode, come quando uno dice ti sei laureata con 110 e lode, perché tante persone dicono, sai, io non ho tempo, in realtà è soltanto una mancanza di volontà e tu invece hai dimostrato una volontà davvero eccezionale. Adesso sono fallita con l'ultimo corso che ho provato a proseguire, che non è andata bene. Però, insomma, si fa quello che si può, quello di astrologia. Sì, Quello sì, di astrologia non mi è andata bene. si prende quello che si può, perché poi ecco, magari ti dico per la mia esperienza, io prima di capire come sono arrivata adesso al mio livello di astrologia che studio da più di 20 anni, io ho impiegato diversi anni semplicemente per capire una carta del cielo. Quindi voglio dire, non è che la prima volta che ti accosti ad un insegnamento lo recepisci immediatamente. Certo. Ci vuole un tempo di sedimentazione, un tempo in cui prima, come devo dirti, approcci i concetti e dopo un po' questi concetti diventano tuoi. L'astrologia è una delle materie più difficili che abbiamo all'interno della nuova pedagogia. Sarà anche che io non lo so se mi sono approcciata a troppe cose perché ho veramente ci sono tantissime troppe cose che mi interessano e anche se adesso sono in pensione dovrei avere tanto tempo, però alla fine il tempo non basta mai. Comunque ti ringrazio per tutti i personaggi, per tutte le novità. Voglio fare il nome della Maria Castronovo, che per me è una rivelazione. Non ho ancora approfondito niente con lei, però non mancherà perché anche Certo. con lei ho questa sensazione che sia un genio, quindi la vorrei conoscere. C'è anche un piccolo particolare, forse te l'ho detto, accennato, che per qualche motivo c'è Dante che lo incontro a tutti, Beh. non so, io chiaramente Dante è un non lo appuntamento. Dante è un appuntamento ineludibile nella cultura occidentale, quindi prima o poi lo incontri. vabbè, io in Ungheria non l'ho studiato, poi io, come ti avevo detto, ho studiato da 13-17 anni, ho frequentato una scuola dell'ambasciata sovietica, quindi Dante non l'ho mica approfondito. E sicuramente, senz'altro, farò anche questa cosa. Io non lo so se ogni tanto mi sento che forse rimango superficiale con le cose che faccio, però se vedo quello che posso fare, comunque collegare persone, gruppi, vedo che anche questa conoscenza che ho magari non di totale approfondimento,
serve, e Beh, serve ci tanto. aiuterai a diffondere lo spettacolo su Dante che stiamo facendo con Maria Castronuovo quando sarà pronto, perché noi lo abbiamo fatto proprio per diffondere il messaggio di Dante il più possibile con un linguaggio semplice, adatto ai più giovani, capito? Ma lo fate solo in due persone? Due Eh, persone? sono due personaggi, diciamo, uno Sì, studente che sta sì, studiando sì. Dante e non lo capisce, e Dante Alighieri in persona. Sì, sì, mi ricordo che ce n'hai letto un pezzettino, Esatto, sì. quindi me Quindi lo sono ricordo. solo due in scena e quindi praticamente lo spettacolo è come se fosse un monologo accompagnato. Accompagnato da cosa? Dai disegni che spiegano tutta la geometria dell'opera dantesca, proprio per farla capire nel dettaglio. E lì sicuramente ti si apriranno altre finestre, Giulia. Posso aggiungere una cosetta? Di pure. Che abbiamo accennato di Artisti in Marcia, che Sì, è una cosa fondata da Paolo Seusa, ma io penso che sia una cosa veramente, una comunità enorme, geniale. E ultimo Capodanno, sempre a Terra di Ginevra, che ho citato prima, abbiamo fatto 3 giorni strepitosi organizzati da due attori che la loro compagnia si chiama Guerrisi, sono dei comici, hanno fatto satira politica, mi sono piaciuti moltissimo, sono andata a vederli, praticamente hanno girato l'Italia tutta, perché esiste questa cosa di Artisti in Marcia, con tutti gli ospitanti, sono andati dappertutto, io li ho visti, mi sono piaciuti e adesso mi hanno chiesto di registrare un pezzo che col bello. violino per un loro spettacolo intitolato Il Macabro, dove io suono e poi un sassofonista prima mi accompagna, dopo mi rovina il pezzo che diventa un Ah, swing da Bach, cioè una cosa divertente. E quindi io volevo invitarli di mettervi in contatto, comunque farli vedere e ma portarli a certo, Lodi. certo, mi piacerebbe molto incontrarli. Tra l'altro ti dirò, spero che quest'anno lo rifacciate, questo Capodanno pazzo, perché chissà che io non riesca a venire. Ci siamo divertiti troppo, veramente. Poi hanno fatto, come l'hanno chiamato, Capodan Serraglio. Sì. Io ho chiesto perché io non capisco bene perché. Caravanserraglio è il manicomio praticamente e Ah quindi hanno sì? fatto un gioco di parole, Capodanserraglio, capito? Ah, infatti abbiamo riso tanto, sono partiti da Brescia, da una ospitanza spettacolare, poi siamo passati a Parma e dopo sono andati Todi e hanno fatto giù e abbiamo fatto tutte le cose improvvisate senza un progetto concreto, ma c'è stato anche Dante recitato da Riccardo, ho dimenticato il cognome in questo momento, è questo genio che recita tutta la Divina Commedia a memoria tutta, Che che è bello. stata accompagnata dai disegni improvvisati di un altro genio, si chiama un signor Reolon, che è stato anche scenografo all'Arena di Verona, cioè questi posti modesti, no? E stiamo vivendo delle cose bellissime. Meravigliose. Vuoi dirci in chiusura, visto che è finito il tempo, quali sono i tuoi progetti per il futuro? Ma io sto un po' improvvisando, cioè faccio sempre, vado avanti da progetto in progetto, poi fino a quando si può girare, dato che non si sa fino a quando possiamo girare, e io sono venuta in Italia per la bellezza dell'Italia, non ho visto l'Italia, dove mi chiamano io vado e ho fatto quasi 3 settimane in Sardegna e poi le cose mi capitano perché ho deciso di non fare più viaggi senza il violino. In Sardegna mi hanno invitato a suonare sotto un oliastro di 2500 anni Bello, in 2 giorni di conferenza sui miti. Quindi ho bello. fatto dei piccoli interventi musicali, quindi mi succede veramente di ogni, ho fatto spettacolina con burattinaio, adesso mi ha chiamato a fare questa cosa per il teatro, in questo momento
il 16 ottobre sarà, come si dice, una pietra miliare, non so se si può dire così. Certo. Comunque si può dire, è il pietra concerto più serio che io abbia mai affrontato in vita mia, perché è un recital con un pianista che viene da Budapest apposta per suonare insieme Brahms, Schubert. Quindi in novembre vado a Vienna a vedere mio figlio che ballerà a Vienna, anzi è già lì all'opera, quindi vado pezzettino, aggiungo sempre improvviso. una vita direi favolosa, il tuo ottimismo, la tua forza di volontà ti sta permettendo di concretizzare, di incontrare persone meravigliose che magari prima non avresti manco visto, chi lo sa. Chi lo sa. Ma come dicevo l'artista in massa, io non uso più alberghi, vado dove mi chiamano. Benissimo, benissimo. Allora, Giulia, ti ringrazio tantissimo per questa meravigliosa testimonianza di quanto incontrare la nuova pedagogia in un momento di ricerca possa veramente darti quella piccola spinta, diciamo, che ti occorreva e che ti ha fatto diventare la valanga che sei oggi. Grazie a voi. E io saluto tutti voi nostri follower e ci vediamo alla prossima conversazione con la nuova pedagogia. Ciao Giulia, arrivederci. E grazie ancora.